Dov'è? E' questa porta? Voi siete meridionali, eh? A me, tu, il permesso lo dovresti sempre cercare. Sono un uomo bile e crudele come lui. Io ti amo, Rocco, non mi credi. Ma non capisci che allora è tutto inutile, non vale la pena. Non credo più a niente. Nadia, Nadia, fermati! Nadia, senti! No, Rocco, lascami! Pall'amor di Dio! Voglio morire! Nadia! No, Rocco, lascami!